Buongiorno, vorrei parlarvi dei controllori, vorrei parlarvi del modo con cui essi agiscono e le capacità che hanno di introdursi nelle menti umane per poter, senza essere conosciuti e visti, portare disgrazia. Io ne ho conosciuti tanti nella mia vita, ho 52 anni e quindi ne ho viste di tutti i colori. Ho conosciuto controllori sessuali, ho conosciuto controllori mentali, ho conosciuto controllori emotivi, ho conosciuto controllori sentimentali, ho conosciuto controllori che mi si sono appiccicati addosso durante la mia vita e durante anche adesso che sto facendo questa missione. Ho conosciuto controllori quando facevo il mio lavoro, ho conosciuto controllori mentre ero all'università e ogni volta sono riuscito a stanarli e ogni volta sono riuscito a metterli fuori. Normalmente un modo per poter capire questi controllori, quindi gli impianti psichici che ci fanno, è quello di osservare attentamente i nostri sogni e di capire con i nostri sogni le immagini che appaiono. Normalmente, se voi guardate molto bene, noterete che in un sogno che di solito ha una certa linearità, accade che qualche elemento è fuori posto. Questo elemento fuori posto è un controllore. Facciamo un esempio. Ammettiamo che una persona sta sognando, dico un mio ricordo. Un mio ricordo era questo. Tempo fa, un po' di tempo fa, stavo sognando di camminare per un prato e dopodiché mi avvicinai a una fontana per bere. L'aria era fresca, gli uccelli cantavano, era tutto meraviglioso e naturale. Che cosa vedo? Vedo più in là una confezione di un gioco elettronico. Bene, questo io vi parlo un po' di anni fa. In quell'istante io capii che semplicemente si stava parlando di controllori, presi lucidità nel sonno e agì di contro al controllore chiudendolo in un cerchio. Bene, questo è per esempio un elemento per capire che c'è un controllore. Facciamo un altro esempio. Se fate sogni ricorrenti, sognate sempre lo stesso animale, o sognate sempre delle stesse azioni che fate, o sognate per esempio, che ne so, degli stessi oggetti, o sognate che avvengono sempre le stesse situazioni, le stesse cose. Lì è in atto un controllore che vi vuole spingere a fare qualcosa e che si nutre dal senso e dal sentimento che vi dà. Esistono controllori fisici e questi sono molto pericolosi, perché mentre gli altri hanno soltanto, se vogliamo, la capacità di guidarvi, ma se voi riuscite a capirli e a deprogrammarvi e a controllarli, riuscite a uscirne, questi fisici possono anche fare molto male, anche a livello fisico. Questa è un'esperienza che io ho sempre avuto, specialmente da quando faccio questa mia missione. Da quando faccio questa mia missione arrivano persone e io le capisco subito, appena arrivano scrivo subito 3 note su ogni persona che vedo e dico questa persona farà così e così e mi accorgo se è un controllore dalle azioni strane che fa. Azioni strane che possono essere sempre catalogate in situazioni particolari che solitamente una persona non farebbe. Non solo, ora ci sono altre possibilità per capire se queste persone sono controllori o meno. Una delle altre possibilità è vedergli gli occhi, se sono occhi vacui, se sono occhi che sono persi, se è un atteggiamento quasi da sfinge, quasi che non riesce a muovere un muscolo della faccia, oppure se sono atteggiamenti eccessivamente agitati. Persone, per esempio, che sudano sempre hanno il problema di combattere contro i controllori, perché si rendono conto che ci sono inconsciamente e li combattono e questo li porta a uno sforzo emotivo, energetico che li fa sudare. Le persone che sono così guidate non sanno di essere guidate e non bisogna prendersela nemmeno con loro. Mi viene detto, ma maestro, ma tu non ti arrabbi e perché dai tutto anche a coloro che ti fanno del male? Perché hai dato iniziazione per esempio a persone che poi ti hanno fatto del male? E io dico, bisogna mettere un seme d'amore dentro di loro, perché non sono loro ad aver fatto del male, sono i controllori che li guidano, così in futuro, magari nelle prossime vite, questo seme sboccerà. Quindi io faccio sempre questa cosa con chiunque mi si avvicina, anche se so che è guidato da un controllore.
Ricordate che quanto più tendete alla liberazione, quanto più tendete a liberare gli uomini, quanto più tendete ad essere liberi voi stessi, a diffondere la verità, tanto più vi si avvicineranno questi controllori, perché loro sono stati messi qui proprio per controllare e per guidare le persone. Facebook è pieno di controllori, ogni social è pieno di controllori, ogni situazione è piena di controllori, per questo che io sto facendo un sito a parte affinché è possibile sfuggire da Facebook, che rimane come pagina istituzionale, e quindi avere la pagina seria, quindi gestita solamente da me, quindi senza nessun controllore, che possa agire con varie definizioni, con vari commenti e cose varie, e che quindi devia l'attenzione che una persona deve avere verso certi insegnamenti. È l'esempio di quando si scrive qualcosa e ci sono i commenti deleteri per poter deviare quell'attenzione, i classici flame wars, cioè ossia le guerre fatte con il web. Questo qui è dato dai controllori, è dato da coloro che vogliono deviare completamente il pensiero delle persone che vogliono liberarsi. Una tecnica molto importante che si può fare per allontanare i controllori è quella di chiudersi in un uovo, è quella di essere completamente chiusi dentro l'uovo aurico, come ho spiegato nelle tecniche di magia semplici, che tra poco reinizieranno e continueranno. In più vi saranno anche tecniche di un'altra tipologia di magia e delle 3 tipologie di magia, ossia la magia semplice e personale, la magia naturale e a qualche accenno diciamo, di magia spirituale e divina. Bene, in questa maniera quello che vi posso consigliare è di prendere dei bracciali di rame chiusi completamente da portare ai polsi e, se non basta, anche una collana di rame. Il rame ha la grande capacità di deviare i colpi dei controllori, ha la grande capacità di rendervi veramente come un alambicco, quindi impenetrabili a ciò che viene dall'esterno e quindi incapaci anche di perdere le energie che sono dall'esterno, cioè dall'interno verso l'esterno. La parte importante per quanto riguarda i controllori e la tecnica che si può usare per allontanarli, oltre a questo che ho detto, è solitamente circondarsi anche di alcune tipologie di profumi. Solitamente se ci si circonda da profumi tipo di incenso o libano maschio, oppure da incenso tipo mirra, si ha la capacità di allontanare, perché questi esseri non hanno il benché amore per queste tipologie di sostanze, anche perché queste sostanze nel sottile hanno la capacità di sganciare degli elementi talmente profondi e potenti, talmente sottili e spiritualizzanti, che immediatamente le persone basse si allontanano. Questo qui non vale per le persone normali che hanno i controllori dentro di loro e che sono possedute. Queste persone devono essere scoperte nelle loro azioni, queste persone bisogna vedere i pensieri che hanno nella testa e per vedere bisogna osservarli perfettamente i loro movimenti, se hanno dei tic, se per caso hanno delle posizioni predefinite quando si siedono, se per caso muovono gli occhi in una certa maniera o muovono le mani in una certa maniera, se per caso dicono sempre le stesse parole. Bisogna vedere che tipologie di religione che perseguono oppure le idee che perseguono, bisogna vedere se sono fissati di UFO oppure fissati di tutte queste cose qua che stanno avvenendo e che quindi le usano eccessivamente e non solo per esserne liberi, bensì ne sono ossessionati. Quindi metto il dito su questo: se le persone che si occupano di ufologia o fantasmi o magia sono ossessionati da questa cosa, ne sono schiavi, c'è un controllore che agisce. Se la persona non è ossessionata dalle cose che professa, ma le usa solamente per quello che sono, non è sotto controllori. Questo vale anche per la sessualità. Vale per la sessualità, vale per ogni nostra passione che possiamo avere. Quindi questo è una visione perfetta, un modo perfetto di vedere. Tra l'altro il modo di vedere che ci sono i controllori all'opera è anche vedere la mente umana, se riesce a stare ferma. Questo è facile vederlo dal movimento delle pupille. Osservate il movimento delle pupille, osservate se gli occhi sbattono troppo in fretta, osservate se le mani hanno dei movimenti strani, ma specialmente gli occhi, osservate, non riusciranno a stare fermi perché staranno seguendo i pensieri che passano direttamente nella mente senza neanche avere tregua. Stessa cosa, potete stare attenti se per caso c'è un dialogo interiore ininterrotto e quindi potete vedere che la lingua si muove sempre impercettibilmente. Lo potete notare se per caso aprono la bocca, lo potete notare come degli specie di schiocchi dentro la bocca, potete notarlo
se le persone degludiscono spesso, quindi sono persone che vanno aiutate. Potete notarlo anche nelle persone che soffrono di tachicardia o, come ho detto prima, che sudano molto. Lì ci sono dei controllori in azione che nella medicina normale vengono chiamati ipertensione, mentre in realtà sono controllori che agiscono e che quindi hanno quella capacità di far alzare la pressione sanguigna di modo che il calore sviluppato possa essere per loro cibo. Bene, mi fermo qui, spero di aver fatto comprendere le basi per osservare e per capire i controllori e vi do ancora il buongiorno.